Lei del resto ne ha vinti ben due, di cui uno alla carriera e ancora presente sulla mostra fotografica organizzata dall'Istituto Italiano di Cultura e da noi un murale a Pozzuoli, la città dove è cresciuta. Non possiamo. E una festa esclusiva per soli 150 selezionati invitati nel cuore di Roma, nel suo albergo preferito, che le dedicherà una suite. Comunque, mi permetterò di abbracciarmi soltanto in presenza di mio padre. È giusto. Raccomandatevi. Chissà se Provate. Vuol dire che mi fate per sortire. Nel bar entra una ragazza